Little is left to tell. In a last. Little is left to tell. In a last attempt to obtain relief, he moved from where they had been so long together to a single room on the far bank. From its single window he could see the downstream extremity of the Isle of Swans. Poco resta da dire. In un ultimo, in un ultimo tentativo di trovare sollievo, egli si trasferì da dove erano stati così a lungo insieme a un'unica stanza sulla sponda opposta, dalla sua unica finestra. Poteva vedere l'estremità verso valle dell'isola dei cigni. Relief. Sollievo. Aveva sperato, potesse venire da qualcosa di non familiare. Una stanza non familiare. Little is left to tell. One night. Little is left to tell. One moonlight night, as he sat trembling, head in hands from head to foot, a man appeared to him and said, I have been sent by, and here he named the dear name, to comfort you. Then, Drawing a volume from the pocket of his long black coat, he sat and read till dawn. Una notte, mentre sedeva tremando, col capo tra le mani, un uomo gli apparve e gli disse «Sono stato mandato da...» E qui pronunziò il caro nome per darti conforto. Poi... Traendo un logoro volume dalla tasca, si sedette e lesse fino all'alba. Poi disparve, senza una parola. Qualche tempo dopo apparve di nuovo, alla stessa ora, con lo stesso volume, e questa volta sedette senza preamboli e lo lesse fino in fondo, fino in fondo alla lunga notte. La l'alba non diffondeva alcuna luce, dalla strada, alcun suono di risveglio. O era forse che sepolti in chissà quali pensieri essi non prestavano attenzione alla luce del giorno ai suoni del risveglio Quali pensieri? Chissà. Pensieri? No. Non pensieri. Abissi della mente. Sepolti in chissà quale abissi della mente, abissi d'incoscienza. Là dove nessuna luce può aggiungere nessun suono. Così Rimasero seduti come mutati in pietra. La triste storia, narrata un'ultima volta. Nothing is left to tell. Niente resta da dire. Nothing is left to tell.